Sono abituata a certi standard e ne pretendo il rispetto. A dormire come i bravi bimbi. Fai buon viaggio. Allora, a chi devo imparare? Vai giù! Era arrivata la tua ora. Noi, non soppurispetta! Io ho il gioco, mi accadda! Mettura ancora, eh? Arrivate! E venite tra basso! Noi, non soppurispetta! Non soppurispetta! Non soppurispetta! Non soppurispetta! Prendi! Non fare un melodramma! Non è su un rancorso, eh? Questo è già meglio! Non soppurispetta! Non soppurispetta! L'aventura era. Vincere la sfettura! Non soppurispetta! Non soppurispetta! Grazie a tutti. E' il momento di aiutarmi. Sì, certo. Prendi questo! Che indecita! Non ce l'aspettate, non è vero? Che negligenza! Siete solo una manica di falliti. Mastro! Voglio ciò che mi spetta! Allora, come la sua parte! Allora! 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 A che stai! Allora! sto lanciando ne avevo abbastanza addio addio Era arrivata la tua ora. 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 Era arrivata la tua ora.